Avete preparato tanti spettacoli, giusto? E questo è perché dovete celebrare i cento anni della Disney. Mi fate l'applauso, Topolino? Vi accantiamo la canzone che ha compiuto cento anni. Come fa? Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri a te. Gli siete un po' persi, però non è nello stesso. L'hai apprezzati? Eh, la torta d'ora di potata. Allora, lo ho detto io. Ah esatto, le zette. Capito? Tengo, sono pure le zette per essere mangiati più che lui. Allora, io sto aspettando il via, ci siamo quasi, no? Allora, altre due cose. Nel caso tu puoi far salire, almeno il paperino lo puoi far salire. Paperino, vieni, inizia a salire. Mi fate l'applauso per Paperino? Allora, nel frattempo, sta per arrivare il suo colpo di ballo. Guardate, guardate come sono amici, guardate come sono amici, abbracciati, riabbracciati. Che carini, fate un applauso, dai. Sono sempre uno più bello dell'altro. Allora, vediamo. Avete detto il nome originale di Topolino? Ma il nome originale di Paperino? Donald Duck. E il nome che gli hanno dato in Italia? Paolino Paperino. Ma si poterà chiamare Paolino Paperino? E' di triste quanto non c'è anche un'opera. Paolino. Ma, allora, ci siamo, ci siamo. Scusa, solo un secondo. Volevo ringraziare il gruppo di Giorgino, Fiki, il gruppo, che si sono esibiti qui. Un applauso. I ragazzi di Fiki, il gruppo di Giorgino di Cagliari. Grazie mille. Mancavano l'ora d'appello. Mea culpa, mea culpa. Allora. Ciao. Ciao.